Hai perso una lente? Devo andare in bagno. Se li chiamano pannoloni c'è un motivo. Usalo. L'ho fatto, e se pensi che ti permetta di cambiare... Su, avanti. Sono un medico. No, vattene. Lasciami in pace. Patetico. Io sono patetico. Un oncologo con il cancro tra tutto quello che poteva uccidermi. È come se l'universo mi mostrasse un grosso dito medio. L'universo se ne frega. Perché a me? Dico sempre ai miei pazienti di non tormentarsi perché non c'è una risposta. Saggio consiglio. È un consiglio crudele. Volevano dare un senso a ciò che gli stava accadendo. E io gli dicevo di non preoccuparsi. Avrei dovuto essere come te. Uno stronzo, manipolatore, egocentrico e narcisista. Che fa soffrire tutti quelli che gli stanno vicino. Avresti comunque il cancro. Sì, ma almeno me lo sarei meritato. Guardati, tu non vuoi morire. Certo che non voglio morire. Allora lotta. L'ho fatto, ci ho provato. Solo una volta. Oh, scendi dalla mia macchina. Non devi accettarlo passivamente. Sì, io devo accettarlo invece. Ho 5 mesi di vita e me li stai facendo affrontare da solo. Sono incazzato perché sto morendo e non è giusto. E ho bisogno... di un amico. Ho bisogno di sapere che ci sei. Ho bisogno che tu mi dica che la mia vita ha avuto un senso. E ho bisogno che tu mi dica che mi vuoi bene. No. Non te lo dico se non combatti. Stai facendo lo stronzo. Io ho appena guarito un paziente, e tu? Non puoi abbandonare Wilson. Sai che ha bisogno di te. Sai che è di fronte a una scelta impossibile. Non vuole vivere soffrendo. La vita è sofferenza! Mi alzo ogni mattina soffrendo, vado a lavorare soffrendo! Lo sai quante volte ho desiderato arrendermi? Quante volte ho pensato di farla finita? Io... credo che me ne andrò molto prima di quanto ti avevo preannunciato. Fra 1 o 2 giorni. Cosa è successo? Qualcosa fra te e House? Non è mio figlio. Io non posso essere responsabile per la felicità di Gregory House. Allora... darò questa a Frankel. Ok, grazie.
Tu sei responsabile. Negli ultimi 20 anni hai avuto 3 mogli, centinaia di colleghi, migliaia di pazienti. Ma hai mantenuto un solo vero amico. Vuole che io subisca un tormento che non voglio affrontare. La chemio non ti migliorerà la vita. L'affetto sì. Sopportare il dolore per fare del bene a qualcuno a cui tieni. Non è questa la vita.